Tira la coppa in domine, ora pronopis, e ritira la sala zambano, ora pronopis, e se vede la capoccia, ora pronopis, se vede la zamba della gallina, ora pronopis, ha fatto bene a parlare il gomu, per non far capire sti farabuttuti, ora pronopis. Gente, dovete sapere che tanto, ma tanto tempo fa, durante una crisi nera, ma nera, accadde che il prete e il sacrestano avessero fame, ma tanta fame. In occasione di una di queste processioni, attraversando un'aglia, videro una solitaria gallina, che voleva la loro compagnia. Loro, rispettando i canoni cristiani, pensarono bene di allevare la solitudine della povera gallina, prendendola e mantenendola sotto il mantello. Del sacrestano, per accompagnarla, poi a miglior vita, nello stomaco sia del prete del sacrestano, ora pronopis.